Le emozioni passate perdono i confini. Di chi sono le labbra? Di chi fu l'abbraccio? Di chi il dono della felicità? Nessuno dice fui io. Nuotano tutti disciolti in un fiume caldo come il fuoco, ma stento come il ghiaccio, inerme come una fotografia. Un frullato di dolcezza che spegne dalla mente l'acido delle lacrime, gli attimi nemici, gli sguardi talenti. Che da zero sia uguale a cento, poi il cento uguale a zero. Sorseggio per sete questo liquido tranquillante di memoria, goccia per goccia, e mi culla la forza profonda dell'acqua che va. Le emozioni passate perdono i confini. Di chi sono le labbra? Di chi fu l'abbraccio? Di di chi sono le donne per la felicità. Nessuno dice fui io. Notano tutti disciolti in un fiume caldo come il fuoco. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.